Avevo pensato di fabbricarvi con le mie mani, proprio da me, un burattino di legno. Pinocchio, dai, di qualcosa. Babbo! Vegnatemi! Mi è nato un figlio! Così, da un giorno all'altro? Un giorno all'altro, da un minuto all'altro. Guarda, Pinocchio, guarda. Uno e due. Se fai come me, fra due o tre giorni, già puoi camminare da... Pinocchio! Un burattino come noi. Tu chi sei? Pinocchio. Ascoli! Lo seminiamo, nasce una piantina. Stragolmati, zecchini. Sono stato derubato! Vecchè che non è in prigione! Non è in prigione! Che sta succedendo, annato? Sshhh! Adame, messie! E tu amori, il ciuchino, Pinocchio! Aiuto! Papua! Pinocchio! Perché sei grande? È un segreto. Io non voglio essere un burattino. Voglio diventare un bambino come tutti gli altri. Bambino 환erei che non è misteri. Ho BBCSpice! Ho! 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 Grazie a tutti.